gambe, certamente non alla coda. Però se c'è, se esiste, lui vive, perché lui ti fa vincere, fa la differenza. È lui che fa la squadra. Si muove unico e compatto verso una direzione stabilita da tempo. Quell'obiettivo che ogni componente si è prefissato singolarmente e che da solo non potrebbe mai raggiungere. Sembra tutt'uno, omogeneo. Eppure la sua composizione è data da tante teste matte, da stili di vita omogenei, da stili di vita differenti, da dialetti e lingue diverse, da ragionamenti discordanti. Ma allora cos'è che lo unisce e lo rende così determinante? Qual è il fenomeno che lo produce? Forse può essere la voglia di emergere, di affrontare l'avversario ogni volta con la stessa convinzione, o forse quella scienza che a volte chiamiamo filosofia del rugby, cioè aiutarsi a vicenda, rendersi disponibile al sostegno, pronti al momento opportuno a buttarsi in mezzo a quel groviglio che chiamiamo amore. Pronti senza pensare, senza esitazioni, a giocarsi tutto per tutto. Con le gambe a pezzi mossicate dai grappi, la maglia zuppa di sudore e il fango misto alla pioggia che cola sul viso. Sino all'ultimo istante è sempre la stessa per consolidare una vittoria o solo per ottenere un risultato positivo. Forse è uno di questi o la somma di tutti, ciò che lo rende straordinario. Fa sì che abbia la forza per resistere a ogni urto, per superare ogni ostacolo, composto non da 22, ma da un numero indefinito di individui. Quelli che giocano, resistere a ognuno. Che meditano e massaggiano, poi quelli che tifano e cantano dagli spalti. Quelli che la sera, tornando a casa, non si sentono mai soli. Così come una palla di neve, rotolando diventa valanga. Così prima due persone, poi quattro, poi otto e poi via, rotolando su se stessa. Rotolando su se stessa la valanga si compatta, smussando gli spigoli. Rotola sempre meglio, non si ferma più, neanche a valle. Una montagna difficile da superare per chiunque. Quando si unì e si sente respirare in gruppo, come se fosse quello di un solo, allora il gruppo esiste, c'è e vive. Along with everything that was lost and won, when the